So 6 ore e mezzo, non t'avvia stella, e a sto qui non t'avvia stella, è ora di giocare. E ora? C'est ora d'imparare. Par chi è ora di... Di Zabiantoni. E comment, c'est parti. È sempre un piacere ritrovarvi in Via Stella per giocare con qui Sabiantoni. Quali saranno i nostri Sabiantoni stasera? Che mura sapere? Oncu. Due squadre cominciando ancora a rinascita per un sviluppo a lungo andare con Matteo Chiriconi, Cécile, Liberatore e Gerard Dominici, Puletti Sciacamanà. Siete giunti soli o no? No, hein? Il y a un car qui attend dehors. Allez, qual è che mi parla di rinascita per un sviluppo a lungo andare? C'est le développement durable? Allora, o più giovane, dunque, lo sviluppo a lungo andare, donc la nostra socio ha più di 40 anni ora e abbiamo assai attività differenti come uso gialle, il consiglio all'energia, l'educazione all'ambito per i scolari e la cultura scientifica e lavoriamo in della Corsa Casana. Et on vulgarise aussi la science. J'aime beaucoup l'idée. Allez, Puletti Sciacamana, rinascita. Canaproali e Sabiantone di stasera. Ma... Infatti, oggi ci sono parecchi Sabiantoni. La squadra si chiama Stonde di Piacere. Tutto un programma. Ancu, Antoine Tatisch, Jacques Nicolai e Henri Olmetta. Sciacamana. Qui ci sono Canterina, Odore, Attore, Dino. Henri, ci parlate appena di Stonde di Piacere? Allora, Stonde di Piacere è un gruppo di Ostia, Geremo, che all'inizio faceva l'animazione, direttamente, e poi dopo, come ci conosciamo e che noi siamo amici, c'è stata una unità di parecchia gente, a Simosette, c'è anche un cortinese, c'è Giacomo Lugiani con noi. E si è messo a comporre, a scrivere e presentiamo la creazione propria. E dunque è nato un gruppo Stonde di Piacere, Puletti Sciacamanà. E di sicuro da qui una stondetta in mula giocare un canto di musiche eccetera eccetera. Ma si comincia come d'abitudine, per salutare la nostra Sabiantona, a noi, Patrizia Catacega. Saluto a tutti. Oh Patrizia, ho tanto. Tamanto piacere dirigere gente che conosco, che sono i miei amici, beh certo. Come, ho tanto compiamo un'emissione un canto, no? Ieri, no? c'è assai cantarini che bene, no? Ma c'è di tutto. Perché mica in tutti i casi? Allora, cominciamo ancora a raffica. Allora, raffica, ci vuole rispondere il più presto possibile. Se rispondete bene, pigliate 20 punti. Bleu. Bleu. Mauvaise réponse. Allez, possiamo cominciare? Allora. Avvicinate le mani, No, è male. Dico che non dico nulla, Allora, prima domanda. È cognomata a città a 7 gullette. Parliamo di... Roma. Roma. Bonne réponse. Roma, immagine un'altra che è cognata così, di Lisboa. C'era, direi, una risposta possibile in Ecco, si Lisboa. comincia bene. Allora, una santa corsa che adunisce di maniera sempiterna il paese di Luciano e il Principato di Monaco. C'est bon. Calmiamoci. Non è mica un pubblico stasera, sono sostenitori, Ça marche pas! Puis à tout, un po' mi dite. Écoute, sainte dévote.
Santa Divota, buona risposta buona. Vedete che la via di a me? Allez, un'altra domanda. Rimarcata in 2013 in dell'emissione The Voice, ha ottenuto un César per il suo ruolo in un film La famiglia Bélier. Qual è? Ma Sia la vie, soufflage, Zolo, hein. sia soufflage, sia sortage. Attention. Attention. Allora, on l'a fait. Luan. Luan, risposta buona. tutti a debut, hein? Se li soffiano il troppo, saremo obbligati a squalificare i candidati. Attention. Et d'une tata Zeria. Moi, je dis plus rien. Allez, in che paese è celebrata Santa di Uniolo, l'otto di Zidane? Allora, qual è? No, un'amica viaggiato. Un'amica viaggiato. Di sicuro, E per chi sta che un lume è acceso qui? Allora, mi dite? Casamaccioli. Casamaccioli, ben inteso, risposta buona. Cerchiamo più e più indizi borsiero di un mondo. Da poi io 1884. Dow Jones. Dow Jones. Yes. With Yes, action. yes. Yes. Con l'accento. On parle de finance, moi. Yes. Allez, l'ultima domanda. Che libro di Tintin è stato tradotto in corso? In corso. Oui, in corso. I Uelli di Agastafiore. Gli ueli di Agastafiore. Risposta buona. Francesco Maria Perfettini. Ecco, a sollievo qui 60 punti da un canto, 60 punti dall'altro. Bravi! 60 partout, mais pour qui? Je ne sais pas. Allez, varia via. Però la farai stretta. Dunque, Madiuga ancora varia via. Una domanda e tre risposte possibili. Per ogni domanda, Patrizia va dare tre proposte. Pigliate il tempo di riflettere appena. Se rispondete bene, 20 punti, ma se vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Dunque, abbiamo da cominciare per la prima domanda, anche a rinascita. Allora, ascoltate bene. Era imbucato e reverito assai in Corsica per parare l'epidemia di pesta nera. Tra San Martino, Sant'Andrea o San Rocco. San Rocco. San Rocco, bravi. Risposta buona. Manco un tempo. San Rocco, usate di d'agosto, se mi sbaglio, si danno anche i banini San Rocco per proteggere i gas e la gente. E poi, manco un tempo di vedete, bravi. Allez, tocca a noi. Si cerca un'opera di Shakespeare in due rigacciate replica. To be or not to be, tra Hamlet, Macbeth o Le Roi Lear, Hamlet. l'ha giocato dunque. Hamlet. Bravo. Hamlet aux herbes. Ha giocato in Shakespeare. Io arrivo al teatro, L'avete in conosciuto? Corsica. Shakespeare l'ha conosciuto giù così. avete giocato Hamlet? Parliamo di sport appena. Cerchiamo un sportivo che era ragnomato Guga, tra Allora, David Ginola, Gustavo Kuerten o allora Gabriele Battistuta. On ne mais souffle Guga, pas c'est- derrière. Gustave Courten. Querten. Vieni qui. C'est la bonne réponse. Gustavo, Guga, Bravi. Si vede bene, Allez, l'ultima domanda. E a tempo, un nome di un vecchio fucile è quello di una rivista corsista stampata in un solo numero in un 1914. Si tratta di... Un Ascoltate. fuggile o allora di una rivista tra l'Arcugi, a Gispra o un muschetto. A Gispra. A Gispra, bella risposta.
un fuggile di sicuro, e una rivista stampata in U14 primavera, e per questo c'è stato con solo un numero, dunque tra Paoli e allez, ricordiamoci Giacomo Santo Ersini e Saverio Bauli. Ecco, allora, 100 punti, ma pas tutto il mondo. Égalité parfaite. Signor Gabet. Tiens, on va saluer dans le public, puisqu'il y a du monde, et puis le public il est très chaud ce soir. On va saluer l'association Ouveline, qui a pour but d'apporter une solution non violente au problème de la prolifération des chats errants. On vous salue. Amis des animaux, bonsoir, merci d'être là. Allez, continuez-moi a giocare un qua a trappola. E qua a trappola, e abbiamo mandato a 2 squadre di preparare una trappola per l'avversario. Allora, cominciamo ancora a rinascita. Avete preparato una domanda, per intesi ci vuole rispondere. Se li rispondono bene, pigliano i 40 punti, ma se non rispondono mica, pigliate voi 20 punti. On va vous les donner tout de suite. E questa. Mais la pression. Allora, ascoltatevi. Questa è a Gasata è un nome di San Teofalo, solo santo di Corsica, nato in Corti. Un santo cortinese. Le nom Saint Théophale. Théophale ou Théophile? Théophale. Je dis en français, je lis en corse. Teofalo. Mi ci vuole 2 ciarbelli a me, eh? E beh, in corso UA si traduce I. Semplice. Avete un'idea o no? Pensava Olmeda, ma... Arrigo Olmeda. Bello santo. Allora? No. E la risposta a dire? Santiago Manfredi. No. Blaise di Signore. Blaise. Di Signore. Blaise Com'era, no? Signor. Dei Signor. Avevi già una gasata predestinata. Blaise, dici. Ecco, bella trappola. Bravo. Voi siete cascati in questa trappola. Bon, cascare Ranieri in questa trappola qui. Vi piace lo sport o no? No. Dipende. Bon, cascare posto che mi ha parlato di musica. Tutto va bene. Allora, ascoltate, in che annata un gruppo, i Fratelli, ha registrato un dischetto, un CD, in modo numerico. È stato anche il primo suo gruppo a farla in Corsica. È stato il primo CD in Corsica. C'était avec Rigaud. In che annata? Avec Rigaud, c'est 80, je pense. C'est les années 80. Ou un peu avant. Non. Mais non, il y a eu avant, 70, il y avait des c'était les cassettes. Non. Numérique. Mais c'est sur le CD alors. Mica una gazzetta, In che annata il gruppo, i Fratelli, ha registrato un dischetto in modo allora. Oui, Emi, numerico. là. E è stato il primo a farla in Corsica. il primo CD corso. 80. 90. 10. Allora, mi dite? Il faut précisément. Non, mais Je veux le jour e l'heure. Allora, mi dite? 90. 90. 90, ouais. Ah, non eravamo mica lontani. Et plus tard. No. Più tardi. 1988. A 2 anni, E sapete che c'è una storia in questo dischetto, posto che hanno sortito un dischetto e l'ha comprato. Ah, l'hai comprato. Allora tu l'hai. E io l'ho solo. No, no, già chi c'era non sta su dischetto. Salutiamo a voi tutti. Fratellanza. E diranno des consuls. Aggiuntes o ricordo, diranno des consuls. Disque consul 1988. Il primo laser. 120 punti. Vabbè. Da per tutto il mondo, eh? Bravi. Super. Mi si pare che la prima volta C'è stato una Ah, così, volta, così, mi- così. mi- Ah, così, che è vero. A tocca sempre così, no. Ma Allez, passiamo al
può darsi che le cose hanno scambiato. De questa maniera mi si pare che qualche sia da dare una risposta. Dunque, 5 indices, une énigme. Premier indice, 60 points. Et ensuite, ce capital va fondre de 10 points à chaque fois qu'on vous donnera un nouvel indice. E anche Patrizia, abbiamo dato un'epoca di indizi per scoprire una personalità morta in un 2010. Il primo indizio, ascoltate bene, per 60 punti. Ho conosciuto a Corsica a me 2 cavalli. All'epoca dormivo sotto una tenda e facevo di dia e visite. Visite. Gira già e visiche. Questo è il primo indizio. Ho conosciuto a Corsica con me 2 cavalli. All'epoca dormivo sotto una tenda e facevo di dia e fisiche. La personalità. En quelle année? Continuiamo. Indizio lui, so scemo in un mare e sono andato lontano. Sempre una storia di Visiga e di Curie. Di Visiga e di Curie. Un scientifico. C'est peut-être un'idea. È morto nel 2010. Allez, un terzo indizio. I miei travagli a Nanta e particole e a alta energia hanno fatto avanzare la radiologia e l'immagine médicale. Grâce à mes travaux sur les particules à haute énergie, la radiologie et l'imagerie médicale ont bien évolué. Giochiamo per 40 punti. Comment il s'appelle? Volete proposte qualche sia? No? Volete propone? Allora, indizio 4. Qui mo amici Zabiantoni lavoriamo spesso a Nanta e Marine. Non, mais j'ai sa tête, j'ai pas le nom. Avec ses copains savants. Lavoravamo sino al 2010, Nanta e Marine. Avec ses copains savants, il travaillait beaucoup sur la plage. Cousteau. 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 Mi dite Gusto? il est pas Gusto? No. Et Corse. Invece manco questo. Chi è? Ah, je l'ai plus. Antone Gusto. Non abbiamo mica detto che era a Gorso, ma ha una lei a Gorsica. E Ci gas. l'ultimo indizio, per 20 No, punti, mia, ha ricevuto il premio Nobel di fisica in un 1992 Oui, c'est pour ça que je te dis. e l'anno dopo sono stato cittadino d'onore di Cargese. Non, c'est pas bon. Prix Nobel de physique en 92. Voilà. Je sais plus. Pas du tout, non. Pas du tout, non. Il a été fait citoyen d'honneur de la ville de Carthage. Allez, provate. Alain Bombard. Alain Bombard. No, non è mica lui. Non, c'est pas. Un'idea? Georges Charpak. Georges Charpak. Ah, yeah. C'est la bonne réponse. Ah, bravo. Giulia Cuola. Giulia Cuola, Georges Charpak d'origine polonese, che giusto appunto è giunto un corso con scientifico, un talento cercatore che è giunto che ha fatto giro i corsi che ha guaso i cavalli, che si è appassionato per e che ha fatto costruire sul centro scientifico di Gardiese. È stato resistente, anche deportato e dunque ha pigliato il premio Nobel in 92. Ecco, ciò che ti faccio 120 punti per la rinascita, bravi! E anche Georges Charpak passa in testa, anche 140 punti a squadra di Stonde di Piacere. Ma, tutto sarà giocare anche a gata cieca. Alors là, Eman, in Antau Funzu. 10 points par bonne réponse. Il ne faut pas se tromper. Se vi sbagliate, vi cacciamo 10 punti e regaliamo all'altra squadra. E Mula Giuga a gata cieca dunque in musica e in canto. Allora, voglio conoscere il titolo della canzone e un nome di quello che canta. Passo il primo ritaglio, ascoltate.
Laurent Voulzy. Laurent Voulzy. Ça somiglia, ragione, ça somiglia bene. Ma da me Vulzi ha pompato. Sono gli Ha stessi. pompato non. Sono gli stessi. C'est pareil à elle, ouais. John Lennon, Woman. C'est pareil. Allora, ascoltate bene, qui è semplice. Quando ti sbaglierai, via via. Nadal e Luciani. Udito come Venera Venera, questo mondo. Là. La emo noi la emo. Noi la Venera, questo mondo. È persa, Allegria. Allegria. Quanto Henri, là. oui, voilà. Allez, un altro ritaglio. J'adore. Etienne Dao. Allora, Etienne Dao. Etienne Dao. Henri, chi cantava? Etienne Dao qui chantait. Chi chantait? Déjà L'informazione. Etienne Dao cantava. Manquerait. Non sapete mica. Ailleurs. Ailleurs. Ouais, Mon cœur est ailleurs. c'est un altro di sicuro. Ma la fare si passa qui. Bleu comme toi. Senza giocare ripigliati i punti. Di qui è abbondanza. Allez, un altro ritaglio. Se è acceso un lume, non c'è problema. Amerindiano, Diana Di Lava. Sono chi risponde. Già di là che cantavano Non sappiamo manca. Henri. A Meridiano, Diana di l'Alba, buona risposta. Bon, posto che deciso ai cantatori qui, non volevo mica sentire un nome di quello che canta o il titolo della canzone, ma e ti la continua le parole. Siete pronti? Allez. Ascoltate e continuate. C'est parti. Quand je pense à Fernande, Je bande. Quand je pense à Félicie, je bande aussi. Quand je pense à Quand je pense à Léonore, mon Dieu, je bande encore. mais quand je pense à lui, là je ne bande plus. La bandaison, papa, ça ne se commande pas. Bye bye. Allora, Quoi, capito? allora, qual è capito? Là, ils m'ont cantato insieme. Ciò che mi hanno detto, hanno detto, boh, regaliamo 10 punti. Dunque, Fernand. 140 punti, dunque. Vai. E la rinascita. 140. 140 punti. Dunque, Chi finisce secondo? no. I penalty. Dunque, mort subite. Una mora. Ah, ci vuole ascoltare un altro titolo. Ah, vi ha capito una Il mora. primo che risponde piglia i punti, ma se vi sbagliate, regalate i punti. Attends, le titre. Titre Ah, attends. e interprete. Ascoltate. Allora, a rinascita, non ci vuole mica sbagliarsi, eh? Pour la ref, Elena. Polnareff. Elena. Elena. Elena Show. Elena è la show. E le dice che è show. I nostri sapientoni di stasera sono la squadra di Rinascita, bravi! Di qua che ha fatto calare la Sempre nuit. Michel Polnareff. E come? E per questo che la nuit sono giunti un sostenitore, eh? Va, volete chaque manière e due squadre. 140 punti, 150, bravi. Allora, regali per tutto il mondo. Cu a Fnac Daiaciu i nostri vincitori hanno da podesta Santa Musica,
Fabeli Rigali e Ledie. L'altri sanno da Gampa, qui prodotti in Australia di Corsica Gastronomia. Allez, è tempo d'andarsene perché abbiamo imparato una bella canzone per stasera. Abbiamo ringraziare due squadre, un pubblico stasera e poi Patrizia ben inteso. Allez, Grazie. ci ritroviamo da qui poco. Pa un altro. Sapientoni, ciao! Buonasera. Venite, bravi.